Grazie a voi. Pare che sia uno di quelli che lavora di più. Grazie, adesso parliamo del metodo Veneto che sta funzionando. Da paesino misconosciuto della campagna padovana al centro del mondo per il Covid, insomma, il salto è bello. Questa è Vaoganeo, in provincia di Padova, dove c'è stata la prima vittima in Italia per Covid-19 lo scorso 21 febbraio. Per capire come il Veneto sia riuscito così bene a contenere i contagi per il virus, occorre partire da qui, quando, subito dopo i primi casi, la regione decide di fare il tampone a tutti gli abitanti. Lei ha deciso di fare i primi tamponi a vo' su 3.000 persone e sono stati poi scoperti 66 positivi asintomatici che poi sono stati isolati. Questo ha permesso di contenere l'epidemia. Come le è venuta questa intuizione? La volontà di vederci chiaro. Avevamo notizia dei primi 2 contagiati, quindi ho deciso contro le linee guida di far fare i tamponi a tutti i cittadini di Vo. E da lì abbiamo scoperto che avevamo 66 positivi non sintomatici, i quali sarebbero stati veramente un grande pericolo per i nuovi contagi. Li abbiamo isolati e da lì si è letteralmente svanita la partita di Vo. Se non si capisce che il pilastro del cosiddetto modello Veneto è tutto basato sull'identificazione degli asintomatici e il ruolo che questi potevano avere nella trasmissione dell'infezione. Per questo motivo è necessario fare i tamponi in grande quantità e il Veneto può farli perché si è preparato al virus fin da gennaio, quando i casi erano ufficialmente soltanto in Cina. Li fa a tutto il personale sanitario, ai pazienti, a chi ha avuto contatti con i contagiati, anche a chi ha sintomi lievi. Noi facevamo riunioni in regione sul coronavirus a gennaio. La regione Veneto ha chiesto a gennaio alle aziende una ricognizione sui posti letto di rianimazione e sui posti letto per eventualmente ricovero e malattie infettive. A gennaio avevamo la possibilità di fare tamponi. Poi però a un certo punto lei ha avuto l'idea di acquistare una macchina dall'Olanda americana per fare tamponi più velocemente, soprattutto con reagenti prodotti da voi. In laboratorio queste macchine che distribuiscono i reagenti sono praticamente dei robot meccanici che ci mettono tantissimo tempo e sono molto proni a rompersi. La macchina che abbiamo comprato ha una concezione completamente diversa, riesce a fare in 10 minuti quello che le altre macchine fanno in 6-7 ore. Come ha fatto per reperirla? Ce l'avevo ad Imperial College, sapendo come funzionava ho pensato che sarebbe stata adatta per questo scopo. Questo strumento consente di miscelare i reagenti per effettuare il test per rivelare il coronavirus e permette di preparare quindi piasti a 384 pozzetti in circa un quarto d'ora con una diminuzione di reagenti per far avvenire la reazione. Possiamo arrivare a 8-9 mila tamponi al giorno. La macchina funziona sempre sulle 24 ore. Con questa macchina siamo autonomi perché noi ci produciamo i reagenti in modo autonomo. Avete fatto finora più di 500.000 tamponi, contate di farne addirittura 30.000 ogni giorno a partire da settembre. Come farete? Abbiamo 2 fattori limitanti, quello delle macchine che vanno a processare i tamponi all'interno dei laboratori e qui stiamo implementando e comprando, e dall'altro il tema dell'esecuzione del tampone, cioè il prelievo nasofaringeo prevede comunque un operatore. Dall'altro dico anche però che dobbiamo prepararci al fatto che arriveranno sicuramente dei test rapidi che sostituiranno i tamponi. Voi eravate già pronti con i tamponi a livello organizzativo, con le terapie intensive negli ospedali già prima dell'emergere dell'epidemia. Cosa ha fatto la differenza rispetto al resto d'Italia nella gestione di questo virus? Il fatto che magari vi siete affidati da subito alla scienza? Chi ha fatto il piano di sanità pubblica è la dottoressa Francesca Russo, che è il direttore del servizio di prevenzione della regione del Veneto. Lo abbiamo applicato da subito a tutte le microbiologie del Veneto. Avevano già tutte le loro attrezzature per fare tamponi. Dopo 4 giorni di lavoro avevamo già fatto 6.000 tamponi. Ha fatto la differenza la squadra. Qui ognuno di noi porta una dote. L'essere presenti, perché io sono qui da oltre 90 giorni tutti i giorni, faccio la videoconferenza con i miei direttori tutte le mattine e si pianifica, si discute e si decide, ma siamo sempre sul pezzo. Noi diamo